Amici, amici, ben ritrovati da tutti i landi desolati di periferia di Russi. Andiamo in onda per la puntata del mercoledì della musica d'autore. Ebbene sì, oggi ve ne diamo due di pezzi di musica d'autore che nella zona Pezzolo, Chiesuola, Reda, Aragone non sentirete mai. Cominciamo con il mitico Claudio Baglioni e la sua Reginella del 93, una canzone che vi lascerà senza parole, senza fiato. Ascoltatela bene perché è una figata. Vai Vitaletti, metti. Vai, vai. C'è voluto bene, tu m'hai voluto bene a me, mo non c'è mamma più mai fuori distrattamente pianzate. Proprio un'idiozia, forse per farti torto, quando ti urlai che era durata pure troppo. Il cuore lo trovai in corsia, caduto mezzo morto, poi si rialzò ma restò zoppo. La vita, dicevi di essere di Napoli, ma non c'eri mai stato. Avevi sempre su qualcosa un po' scollata, anche quei nomi che inventai quando li pronunciavo non era per chiamarti ma per sospirarli. Nemmeno un gatto ti comprai, un uccellino schiavo, compagno di segreti e per imprigionare. Fabbricai le reti, ma una bella gabbia no. Lo so, regina, che mi hai voluto bene, forse più di me, e quello ti rimane sopra il letto. Agli uomini per farmi stare in sonne. Chissà se amavi proprio me nel tempo in cui mi hai amato, ma proprio me hai smesso tu di amare un giorno. Ed io incendiai tutto di te, ma si smorzò bagnato dal pianto del rimpianto che pioveva intorno. Al mio annuncio affranto, triste vedovo di te. Lo sai, regina, che ti ho voluto bene, mai l'ho detto a te, ci ho fatto una canzone, ed almeno di me, regina,
ragazzi, questa era Reginella di Claudio Baglioni in questo mercoledì di musica d'autore che vi do solo io in questi giorni di musica veramente pietosa. E adesso per concludere la musica d'autore di oggi, cosa poteva mancare? Vai con Lucio Dalla, io chiudo. Lucio Dalla Caruso, grande canzone scritta quando era a Pompei, ragazzi, e lui era a Pompei e viene in mente di scrivere questa mitica canzone che è veramente una canzone che non morirà mai, si sentirà anche fra 100 anni. Vai Vitaletti, vai Caruso, Lucio Dalla, mercoledì con le grandi canzoni, vai. Qui dove il mare luccica e tira forte il vento, su una vecchia terrazza davanti al golfo di Sorrento, un uomo abbraccia una ragazza dopo che aveva pianto, poi si schiarisce la voce e ricomincia il canto. Voglio bene assai, ma tanto, tanto bene sai, è una catena ormai, e scioglie il sangue dentro da sai. Vide le luci in mezzo al mare, pensò le notti là in America, ma erano solo le lampare e la bianca scia di un'elica. Sentì il dolore nella musica, si alzò dal pianoforte, ma quando vide la luna uscire da una nuvola, gli sembrò più dolce anche la morte. Guardo negli occhi la ragazza, quegli occhi verdi come il mare. Poi all'improvviso uscì una lacrima e lui credette di affogare. Te voglio bene assai, ma tanto, tanto bene sai. E scioglie il sangue di Nadana. Potenza della lirica, dove ogni dramma è un falso, che con un po' di trucco e con la mimica puoi diventare un occhi che ti guardano così vicini e veri, ti fanno scordare le parole, confondono pensieri, così diventa tutto piccolo, anche le notti là.